Musica Quattro gira Per dentro Sinistra quattro Gira poco Gira poco Quaranta Occhio qui Tata destra Quattro più Per dentro Tre più gira Subito sinistra tre Doppia Tieni dentro Centocinquanta Tieni centro Molto attenzione Attenso alla staccata Bene così Tassa prima Sinistra tre meno gira Per Dai piatti Sinistra cinque Sinistra Tornate destro Gira veloce Bene Bravo Palla di Sinistra cinque Apre Ottanta Sinistra cinque Per dentro Sinistra cinque Continua E continua questa Centocinquanta Sinistra cinque Sessanta Sinistra cinque Subito Stacca a cicat Vieni ministra Occhio Benissimo Così Bravissimo Quaranta Destra cinque Apre Attenzione Anticipa Scevola Destra Due meno gira Occhio che Scevola Ottanta Ottanta Destra cinque Per uno dentro Sinistra Quattro Più Quaranta Sinistra cinque Benissimo Vieni Destra Quattro Meno Attenzione Attenzione Stacca Sinistra Tre Meno Gira Stacca Destra Tre Meno Scevola Dentro Sinistra cinque Bene Sinistra cinque E dentro Sinistra cinque Apre Apre Quaranta Dentro Sinistra Quattro E dentro Sinistra Tre Più Cento Vieni Chieni Sinistra Verda Attenzione Destra Uno Sforca Attenzione Sforca Per Destra Cinque Per Taglia Destra Quattro Un punto Sinistra Tre Più Sessanta Bene Continuo Forzare Destra Cinque Un punto Sinistra Cinque Subito Destra Quattro Subito Sinistra Quattro Sinistra Sessione Forza La Destra Tre E Forza Quaranta Tieni Sinistra Tre E Mottissima Sessione All'albero Dentro Cinque Veno Forzino A doppia Forza Sessione Per Sinistra Quattro Più Più Per Tutto Sforzo Dentro Quattro Subito Taglia Sinistra Quattro Meno Subito Sacca Dentro Sinistra Due Più Gira Non esagerare Sinistra Cinque Per Attenzione Taglia Destra Cinque Meno Scivola E Taglia La Destra Quattro Bravo Taglia Sinistra Quattro Più E Stacca La Destra Tre Meno Occhio Qui Per Sinistra Quattro In Destra Tre Più Subito Tornata Sinistra Gira Tresa Destra Tre Più Doppia Gravissimo Non esagerare Non costare Doppia Due Certo Gravissimo Non costare Non costare Niente Destra Cinque Ottanta Molta Attenzione No Sinistra Tre Meno Meno Gira No Sinistra Tre Meno Meno Gira Attenzione Che Butta Fuori Quaranta Dentro Tre Meno Gira Dentro Dentro Sinistra Tre Meno Gira E dentro Destra Tre Meno Gira Dentro Destra Tre Meno Gira Cinquanta Sinistra Quattro Più Ottanta Dentro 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 Tre Più E dentro Questa Destra Tre Meno Attenzione Sinistra Cinque Sinistra Tre Gira Subito Subito Destra Tre Subito Dentro Sinistra Nemmeno Gira Dentro Destra Quattro All'aria Per tutto Dentro Sinistra Cinque Sento Venti Vieni E Nevo Via Tensione Non Esagerare Anticipate Destra Tre Più Anticipate Dentro Sinistra Quattro Per Cinque Dentro Sinistra Cinque Apre Sacrifica Alla Destra Tre Sacra Chican Vieni Sinistra Occhio E qua La Chican Bravissimo Stanta Guardala Alla Destra Quattro Vieni Sinistra Cinque Gira Foco Versaglia Sinistra Quattro Meno Trenta Sessione Sacra La Sinistra Due Che Scivola Scivola Sessione Trenta Bravo Destra Due Più Gira Scivola Scivola Sessione Quaranta Un pepone Stiamo Portendo Go 5 22 E 31 Tutto Però non l'ho visto Non era visto Lo sconto Sessione Tres Gira Tres Tres Tres